Allora noi non siamo col governo Meloni, che è il sorbo della Nato! E' barbarie! Noi vogliamo costruire un'ipotesi della Nato! Vieni in Italia, della Nato! Succia Nato! Vieni in Italia, della Nato! Vieni in Italia! Governo Meloni, governo dei Maglioni! Allora, partezina! Succia Nato! Succia Nato! Succia Nato! Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.